Fortezza Europa Non invidio queste porte dipinte di blu intatto Il blu dei sogni dei bambini Tra oleandri lucidi e inarrivabili pomelli Neanche questo mare onirico Troppo stanco per portare in salvo le navi È un mare di numeri Di corpi ben nascosti sotto le onde I corpi hanno nomi dissanguati Non mangiano, non camminano E non desiderano futuro E noi? Fermi a sbirciare da dietro le porte Pallidi di cloro Pallidi di piscine tiepide Incapaci di gesti se non quel sorriso timido Di scuse Mentre facciamo lo sgambetto Pallidi di piscine tiepide Pallidi di piscine tiepide Pallidi di piscine tiep weg Pallidi di piscine tiepide Dec recently Laurie Pallidi di piscine tiepide Plimbi